benvenuti al punto, benvenuti a Telefriuli e benvenuti al riconfermatissimo sindaco di Montenars, Claudio Sandrubi. Buongiorno Enzo. Benvenuto sindaco, insomma è un amministratore di lungo corso, prima a Gemona, poi a Montenars, insomma ha avuto anche una soddisfazione, diciamo così, familiare, perché anche sua figlia, come avete visto la scorsa puntata, è stata eletta a Pagnaco, quindi anche un orgoglio particolare, insomma, no? Sì, credo che nessun genitore pensa nella sua vita di arrivare a fare il sindaco lui e poi magari un figlio nello stesso momento. È capitato e quindi un'emozione particolare, con tanta soddisfazione. Io credo per un genitore vedere il figlio, insomma, che prosegue anche forse bisogna sentire la volontà di aiutare il paese, perché per fare il sindaco, per fare l'amministratore, io credo che bisogna avere qualche DNA dentro, no? Non credo più a quelli che dicono ma siete solo arrivisti, lo fate per interessi. Io almeno credo di essere una memoria su questo, che non ho fatto per questo, ma l'ho fatto per passione. Certamente un esempio, sì, nei tempi di Gemona, per cui insomma io ti conosco molto bene, posso garantire. Allora, com'è la situazione a Montenars, questo momento dei lavori che hai in testa, quelle robe lì? Montenars, un piccolo paese ovviamente che soffre del stillicidio nel senso del personale, che è da anni che purtroppo vediamo questo fenomeno. E sono ridotti, io parlo con tanti miei colleghi, siamo ridotti all'osso tutti. Io non ho vigili, non ho ufficio tecnico, non ho il segretario perché mi viene a scavalco una volta alla settimana. Avete qualche convenzione, per esempio, con la vigilanza? Sì, devo farlo perché devo avere il vigile. Tutto con convenzioni, che quindi sono spese in più e sono spese che poi la Regione ha anche fatto delle leggi particolari che ti dà una percentuale che non puoi sforare fra soldi di personale e diciamo, i soldi che il Comune nella spesa corrente. E credo di essere a limiti se non qualche cosina in più, perché devo ovviamente con gli interinali, con qualche persona, e anche qui cercare quelle che hanno un po' di esperienza, perché far venire uno nuovo a sostituire quello che ti manca o ha qualcosa o ha un'esperienza, se no è un problema, ecco. E questo si ripercuote anche nei concorsi, che arrivano i nuovi, stanno una settimana, 10 giorni, l'ultimo che è venuto 4 giorni e poi è andato in un altro comune. E questi sono drammi, no? Perché poi devi tenere il posto 6 mesi, libero. Sì, parlavo anche con tua figlia, che è un problema enorme. Che guarda, ti devo dire, vado a tutte le riunioni, adesso ne vado a poco perché penso di diventare polemico, perché oltre a dire le stesse cose, mi sento ogni volta dire hai ragione sindaco. Io non voglio avere ragione, perché con la ragione non risolvo. Io so che domani mattina devo essere lì. Atti concreti, insomma. Atti concreti, sì, ecco. E vedo un qualche spiraglio sui segretari, la regione sta muovendo. Però si dice che ha fatto un albo, no? Ma comunque sì, sarà una strada un po' lunga ancora, però non insomma, ho niente ancora. L'idea c'è. Ecco, quindi il bilancio com'è? Perché insomma... Ma intanto tu sai che il bilancio deve pareggiare. Esatto. E per pareggiare tu sai che la lenzuola, se la tiri di una parte si scopre dall'altra. È un lavoro certosino con pochi soldi, perché io ho 50 e rotti 1000 euro di IMU, con quelli devo fare. Insomma, le tasse le hai tenute proprio... non le ho mai aumentate, anche perché il reddito a Montenars non è molto alto e quindi non posso caricare sui cittadini. E quindi anche quest'anno ho fatto già il bilancio e non ho aumentato nessuna tassa e quindi nessun tributo. E credo che questo è uno sforzo, perché a settembre, ottobre, quando farò l'assestamento, credo di avere dei problemi, perché adesso gli aumenti della corrente elettrica, l'aumento del gas, questo tutto, è un non lo so problemone. ancora, perché abbiamo messo a bilancio una cifra, ma credo che a settembre dovrò ripinguare, cioè devo andare a togliere soldi da altri capitoli e metterli lì. Sì. E ho già chiesto in regione all'assessore Barbara Zilli, alle finanze,
che qui bisognerà aiutare questi comuni, no? Perché sì, non è colpa mia se questi aumenti, però il servizio di scuola, bus, devo farlo. Deve andare avanti, insomma, devo farlo. Sicuro. Ecco, questi sono i problemi di quest'estate. Ecco, invece sul PNRR mi pare qualcosa sia mosso anche a Montenars. Sì, perché sì. Anche se senza personale, senza niente, prendendo un geometra, ho preso interinale un geometra con l'ufficio tecnico a convenzione con la comunità montana, ma anche lì non è che la comunità montana abbia tanto personale da poter essere... Ecco, quindi davanti a queste difficoltà mi sono un po' arrangiato come sono abituato e abbiamo formulato una richiesta di oltre 1 milione di euro. Perché? Io ho un territorio che devo mettere sempre mano sull'idrogeologico. L'acqua ormai, voi sapete benissimo, no? Non filtra più nel terreno, ma corre, scivola sul terreno e mi fa sempre dei danni, frane, smottamenti, cadute di alberi. E questo ovviamente bisogna fare prevenzione, non posso aspettare che cada prima di farlo. Ecco. Infatti io ho già avuto un contributo, io sono stato fortunato 2 anni fa di ottenere dal Ministero dell'Ambiente 450.000 euro, una cosa bella, per fare un intervento proprio sulla strada alta Montenars-Flaipano. Sì, quando si viene su che con la regione, è bello vedere, però ecco, insomma sappiamo la regia è regionale perché questi soldi sono stati dati alla regione, finito adesso il lavoro, che devo dire anche durante le elezioni tutti mi portavano ad esempio, e quindi vedete anche le cose vanno bene per chi si vuole rappresentare, a parte io ho un neo, volevo a dire la verità anche lasciare il comune, devo dire la verità anche se qualcuno non ci crede. Ecco, io è il 3° mandato, ho un'età che potevo stare a casa benissimo, ma non sono riuscito a formare una squadra che possa sostituirmi, eccetera. Il mio vice che avevo si è dimesso a dicembre per motivi personali e quindi mi sono trovato in difficoltà. Tra parentesi, in difficoltà anche a correre da solo, perché insomma non è una cosa semplice. Beh, ecco, Col fatto che la gente non è molto affezionata al voto, mi pare che il premio è stato doppio. Una cosa nuova, mi dicevano tutti, fai la lista civetta. Ma cos'è sta lista civetta? Sì, si fa un sindaco fasullo, si crea perché la minoranza non è riuscita a fare la... Montenars ha sempre avuto la minoranza, ma anche molti concorrenti. Una volta 7 sindaci erano in lista. Mamma mia, una cosa a Montenars. Come cambiano i tempi. C'era anche, che ricordo benissimo, nata così per cosa, una lista di sole donne. Ecco. Ma non mi aspettavo che non ci fosse la minoranza, anche perché io che sono democratico e ho vissuto di democrazia e vivo di democrazia, credo che sia importante avere la minoranza, no? Ti stimola, ti dà un po', che va fatto. E ti dà anche un po' di vivacità al paese. Non so, questa è un'esperienza per me nuova, cioè governare da solo con 10 consiglieri del mio gruppo. È un'esperienza nuova. Io ho già detto ai ragazzi, non pensate che perché siamo solo noi di fare niente. Qui bisogna lavorare, bisogna intervenire. Io voglio che anche in Consiglio qualcuno parli, perché questo vi serve anche una palestra futura, ecco, no? Sì, magari con la minoranza avete più paura a parlare, fra noi dobbiamo imparare a parlare. Ecco, poi ci sono sempre i cittadini, perché insomma i comitati sono sempre all'ordine del giorno. Qua. Il cittadino, guarda, che ne dicano, il cittadino ci osserva sempre, ci osserva e alla fine io la grande soddisfazione che ho avuto, a parte che mi chiedevano prima delle elezioni devi farlo tu, chi vuoi che lo faccia, sì che sono un po' i discorsi un po' così che lo fa la gente, ma mi hanno fermato diverse persone anche il giorno del voto e mi hanno detto io sindaco non ti ho mai votato, però oggi ti voto. Cioè, quindi una soddisfazione anche, quindi, insomma... quindi credo che qualche cosa abbiamo fatto, perché io sono sempre dell'avviso che da soli non si fa niente. Ma certamente anche in questi momenti un po' particolari, no?
Ecco, poi un comune come il vostro ha una Proloco che comunque progetta degli eventi, no? E anche qui, devo dire, in un paese piccolo, guai se non c'è il volontariato. Se non avessimo il volontariato, e nella Prologo sappiamo benissimo, spendo una parola, bisogna ringraziare tutti coloro che nelle varie associazioni si fanno gruppo per aiutare il paese. È il proprio paese, quindi bisogna avere amore per il proprio paese. Credo che un cittadino abbia piacere di sentire. Domenica era la festa dei Roccoli, ma io di Auronzo, mi ha fermato un signore di Auronzo e mi ha detto: lei sindaco, ho capito subito perché l'hanno rivotato. Cosa ha capito? È di Auronzo. Ho visto come ha tenuto il paese, come tiene il paese. Io ho un po' di mania della pulizia. Cioè, quindi un controllo continuo, ecco, costante. Mi piace lo sfalcio dei cigli stradali, c'è un po' di così, ecco. E quindi una cosa è bello buona e sana. sentir dire vengo volentieri a Montenars, io credo che sia una soddisfazione per un amministratore, ma è un lavoro di tutti, quindi è un lavoro del paese. Quindi io ringrazierò sempre la Proloco, c'è anche un'associazione culturale, Parcenò, ecco, che lavorano per il paese. Questi sono i benefici. Quando fai una festiciola ti viene tanta gente, quindi vuol dire biciclette, io non ne vedevo molte. Adesso hanno ripreso, insomma, tra l'altro, bello, l'anello per Tarcento. Però anche qui, anche se mi sente il sindaco di Tarcento, mi hanno fatto una critica e a me dispiace sentire che le strade di Montenar sono abbastanza bene e quelle che vanno a Tarcento sono piene di buche. Ecco. Bisogna palesare, perché altrimenti è anche pericoloso, tra parentesi. Lo chiederemo a Steccati quando lo rivediamo. L'amico Mauro, poi siamo amici da una vita, so i sacrifici e quindi provvederà. Qualcuno dice speriamo che passi il Giro d'Italia. Questa è la panacea per tutte le questioni di viabilità. Bene, allora abbiamo concluso questa bellissima chiacchierata con Claudio Sandruvi, che io ringrazio per la sua disponibilità e che spero di tornare a averlo di nuovo qui al Punto Telefriuli. Naturalmente auguri per la nuova avventura, la nuova amministrazione a Montenarsi, certo, a tutti i cittadini di Montenarsi, insomma, perché hanno eletto un bravo sindaco. Bene, allora, alla prossima, caro sindaco, e alla prossima anche a voi. Grazie a tutti i telespettatori di Telefriuli. Bene, mandi. Mandi.